Successo pesante nella corsa salvezza del Porto d'Ascoli, infilato ai danni del Nereto. A Riviera delle Palme termina 3-1, grazie alla doppietta di Spagna e dal gol di Clerici. Succede tutto nella ripresa, a nulla vale il gol di Boito, che dal dischetto aveva provato a riaprire la partita. Dopo un inizio di gara tirato e privo di grosse emozioni, il primo sussulto arriva al sedicesimo, quando Capitan Sensi prende bene il tempo agli avversari, ma di testa manda alto. Dall'altra parte si accende immediatamente Boito, che si aggiusta bene alla sfera, ma è impreciso al momento del dunque. Ci riprova Metrafazione Cipriani, che col destro incrocia troppo, senza impensierire finori. Quando il Porto d'Ascoli si accende, lo fa soprattutto grazie a Nazareno Battista, che da calcio franco impegna un attento Palermo. Molto più incerto lo stesso Palermo sugli sviluppi del corner conseguente, ma il direttore di gara lo grazia, fischiando carica nei suoi confronti. Al quarantesimo, un insolito Salvatore in versione incursore, ispira il bell'assist di pedalino, controlla finori. A rientro dagli spogliatoi, è il più ispirato Battista a suonare la carica per gli orange, soltanto il Palo può dirgli di no. Poco male per i suoi, perché appena più tardi il Porto d'Ascoli passa avanti. Azione in solitaria di Verdesi, che si lancia all'impazzata. Il rapace Spagna ne approfitta e da ghiotta posizione non lascia scampo a Palermo. 1-0 all'improvviso. Da lì la gara si incanala sui binari marchigiani, che alla prima occasione utile non esitano a raddoppiare. Bello lo schema chiamato dalla panchina su calcio da fermo. Spagna parte coi tempi giusti ed ha tu per tu col portiere lo fulmine in diagonale. Il 2-0 sgombra la testa degli uomini di Ciampelli, che con Verdesi impegnano seriamente Palermo dalla lunga distanza. Il tris è però nell'aria ed arriva appena dopo la mezz'ora, grazie alla solo di Battisti, che salta il suo dirimpettaio ed apparecchia la tavola per clerici, brava di inserirsi e da gonfiare la rete. Il nereto allora tira fuori l'orgoglio ed a testa alta si conquista il penalty con Boito, il quale scatta con i tempi giusti e protegge bene la sfera. Dal dischetto lo stesso numero 10 rosso-blu è freddo, infilando Finori all'angolino. Il giropale degli uomini del grosso però è spesso impreciso e soltanto uno strepitoso intervento in scivolata di Ferrini impedisce il poca dei locali. Nel finale non succede più nulla, al portodasco li tre punti preziosi in un finale di stagione infuocato. Al nereto già retrocesso non riesce il colpaccio, ora servirà a chiudere con dignità.